Quartiere di Santa Veneranda, ci troviamo con il consigliere comunale Emanuele Gambini di Prima Cepesro che raccoglie le segnalazioni di diversi residenti di questa zona protocollando una interrogazione in consiglio comunale su un tema specifico, quello del ponte di Via del Rio e non è la prima volta che questo argomento viene portato da Gambini in consiglio comunale. Sì, il problema di questo ponte riguarda la sicurezza e riguarda l'arredo urbano perché il ponte è veramente in uno stato di degrado assoluto, da due anni anche i cittadini ci segnalano questa problematica io ho seguito questo problema, due anni fa avevo presentato la stessa interrogazione diciamo che alcune parti delle fognature esistenti che scaricano sul Genica sono state aggiustate ma per quello che riguarda l'aringhiere del ponte come potete vedere ci sono grave problematiche soprattutto per la sicurezza, è un ponte, è una ringhiere dove non ci si può nemmeno appoggiare o passando a toccarla perché i ferri sono completamente distaccati, sono arrugginiti e stanno su solo per il cartello della segnaletica che è stato apposto qualche anno fa quindi io e il mio gruppo chiediamo che vengano rispettate le esigenze dei cittadini, le richieste e venga sostituito al più presto il ponte, soprattutto anche perché credo che non sia più neanche a norma e se vedete è veramente in uno stato di degrado assoluto un degrado che poi si allarga anche a quella che la vegetazione è un po' incolta che va a inficiare anche su quella che può essere una passeggiata in una zona fluviale che viene magari valorizzata in altre zone della città giustamente, ad esempio abbiamo il fiume Foglia dove sono nate in questi anni piste ciclabili importanti non dico di creare una pista ciclabile ma sicuramente il verde va curato anche in questa zona da questo punto parte anche un piccolo camminamento che arriva fino al lavatoio di Santa Veneranda sarebbe utile anche ripulire dall'erba e ripulire dall'erbacce gli argini del torrente Genica che comunque rimane un torrente della città importante